Molti anni fa un soldato di nome Jean si innamorò di ragazza di nome Elisabetta. Ma quando il fratello Elisabetta ha rubato le monete da ora o da parte dell'escitto francese, la sfortuna è stata portata sulla loro famiglia e Jean è stato ucciso. Ora, anni dopo la maledizione, colpisce ancora i decenti di Jean e Elisabetta. Maledetti. Emilio, svegliassi. Svegliassi. Emilio, cos'è che? Maledizione! Papa, abbiamo! Tornare! Simona, Simona, cosa stai parlando? Calmati! Calmati, Simona! Maledizione! Emilio ha rubato la moneta! Adesso noi siamo maledetti! Smettere, Simona! Io sono un moneta! Tu non hai ascoltato la storia! Rubare potere più sfortuna! Emilio! Allora, Simona, ci torneremo. Tornare a Michele. Non abbiamo bisogno di scarnarci le gambe. No, no! No, no! Non, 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 no! Che cos'è? Mi dispiace! È stata la maledizione! La maledizione ci rovidera! Nono! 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 La maledizione ci rovigerà! Molestini! Cololano! Consimila! in attaccio ilthroughato... Ha me sa casa di cannacidione! Cheih! Cheih?! Cheih! Vieni, svegliassi, svegliassi Cos'è che? Dobbiamo, tornare! Sì, hai detto che vieni! Ma poi non ho voglia di... Vieni, f***! Ma am I supposed to do that? No, no, it's your part! What do I say? Start parlando! Ah, you yell! Tr overcome, Simona! Let me die, Simona! Che s****! Garnacci le g... What the f*** all this... Why are you still going on me? You said you were going to shake your head when I had to go to bed. I just did shake my head twice. La prostituta in il naturale happy palace. Stop. Are you crazy? Stop. She called it. Come on, right in. Come on. Oh my God, Jess, come on. Me spiace. Should we look at each other? I can't. Come on. What did you do? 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 Grazie a tutti.